Odio il mondo. Lo odio così tanto. E parole così dure sembrerebbero assurde, dette da una ragazza di appena 20 anni, che dovrebbe amare la vita. Io la amerei pure, ma non così, rovinata, senza la sua vera bellezza. Invece che prati in fiore, palazzine, al posto degli alberi, lampioni, e al posto del cielo azzurro, delle nuvole grigie. Penserete che questo è il peggio. No, questo è solo ciò che mi fa venire tristezza. Il vero odio, lo schifo che provo, non è per le cose create dall'uomo, no, ma dall'uomo stesso. Un animale così evoluto da non capire la forza di un uomo che piange e la fragilità di una donna che non lo fa. Un animale talmente tanto evoluto da odiare chi è più bravo, senza neanche provare a diventarlo lui stesso, perché è troppo faticoso. Un animale evoluto a tal punto che uno scambio di sguardi diventa rissa invece che sorriso. E quante volte mi sarei persa nel fruscio dell'erba, nei colori dei fiori, nel cinguettio degli uccelli e nei raggi solari che filtrano tra le foglie. E mi ci sono persa tante volte, e tante altre ho provato a riperdermici. Ma che senso ha un bel panorama se fissato da occhi che non vogliono apprezzarlo? Che senso ha un ruscello se l'unica cosa che scorre è l'odio reciproco? Che senso ha un sole cocente se l'unica cosa che ti batte poi in testa è ciò che ti dicono gli altri? E quanto sarebbe bello fissare quel panorama tutti insieme, sotto quel sole cocente, rinfrescandoci tutti insieme in quel ruscello, con altre persone che, se le guardi negli occhi, riesci a vedere la natura, il mondo, la vita, tutto rinchiuso in un iride. Quella sensazione di essere tutti umani. Troppo, troppo bello per essere vero. Ed è così che si passa da amare il mondo e voler vivere ogni giorno appieno ad odiarlo con tutti se stessi. Mentre si piange sotto la luna, che fa da unica ascoltatrice.